Easy Go Le solitarie libagioni del signore della droga Ha qualcosa di poetico Ah, se lo dici tu Non ho mai amato la letteratura Com'è che parti lì? Sono il migliore sulla piazza È venuto lui a cercarmi Sei, se collaborassimo potremmo diventare una forza della natura Ah, Tunghi? Peccato per quel tuo vizietto di uscire la gente Prima di usare l'antidoto devo farlo stancare Potrei picchiare Tombstone per giorni senza farmi un graffio E se usassi un antidoto Ragazzi, qui dentro D'accordo, nostro ultimo incontro? Come vai? Sta una favola, tranne quando piove Grazie per la premura Devo fare piazza voluta prima di usare il mio antidoto Fa male, vero? Sela contro proiettili Mi tengo i proiettili Devo liberarmi dei suoi scherzi per provare l'antidoto Grazie per la premura Grazie per la premura Grazie per la premura Grazie per la premura Possiamo dire che la tua narco carriera è finita? Per favore? Certo, per ora Ma me la sono goduta Non posso dire lo stesso Questa è nuova È troppo chiederti di non esagerare ora che sei di nuovo, come dire, mortale Non contarci Senza rischiare la vita Non c'è gusto Gancio sinistro notevole Voglio la rivincita Ma io no Tu mi piaci Grazie a tutti Grazie a tutti